la mamma di pollicina adorava sua figlia perché era proprio una bella bambina la pollicina era così piccola che qualcuno avrebbe potuto schiacciarla senza volerlo una notte mentre dormiva nel suo guscio un rospo orribile la rapì per darle sposa a suo figlio e la portò su una ninfea in mezzo allo stagno perché non potesse scappare quando la bimba si svegliò si spaventò e si mise a gridare mammina mammina sono in mezzo all'acqua e non so nuotare per favore qualcuno mi aiuti un pesce che passava da lì la portò sulla terraferma stai molto attenta bambina mia le disse il pesce dato che sei così piccola e tanto bella potresti incontrare della gente cattiva come i rospi che ti hanno rapita dalla tua casa molte grazie signor pesce grazie di avermi aiutata spero di rivederla gli disse pollicina poi una farfalla le si avvicinò sali sul mio dorso disse alla bambina ti porterò in una tana di topini di campagna piena di noci e nocciole perché tu possa superare l'inverno proprio fuori dalla tana incontrò un uccellino moribondo e lo curò superato l'inverno l'uccellino e pollicina si dovettero salutare e l'uccellino le disse pollicina se avrai bisogno di me non devi dire altro che vieni uccellino colorato allora portami con te uccellino colorato il paese dell'uccellino era pieno di fiori e fu proprio in uno di questi che lasciò cadere dolcemente pollicina l'uccellino le presentò tutti gli abitanti di quel luogo meraviglioso le persone qui erano tutte piccole come lei e il giovane re quando la vite se ne innamorò e le chiese di sposarlo pollicina accettò il regalo di nozze fu doppio ali dorate per poter volare e un nome nuovo zaffiro per i suoi occhi di colore azzurro